Io sono l'anima di tuo padre. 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 Se mai mi amasti, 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 vendica il mio assassinio, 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 vendica il mio assassinio. Addio, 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 addio. Ricordati di me, ricordati di me, ricordati di me. Avevo cominciato con il dovere di rammentarmi l'orrido, orrido, orrido evento, per esaltare in me la pietà filiale, per far gridare l'ultimo grido al sangue di mio padre, per riscaldarmi il piatto della vendetta, ed ecco invece ho preso gusto all'opera. Poco a poco mi scordai che si trattava di mio padre assassinato, di mia madre prostituita, del mio trono. Andavo avanti a braccetto con le finzioni di un bel argomento, e l'argomento è bello. Un'anime fronte increspata di nevrosi, perché mio malgrado subito l'incanto ha vinto l'amor. Ma visto l'amor, compito di vendetta assegnatoli, il testo non rivela quali siano le cause o i motivi. Giunge l'aglio davanti, oltre ventina di tempo. Senza pure. Lasciami, ordiorti! Che mami? Hai tempo a ridirlo stasera, sei bravo. Facendo le smorfie colà sulla scena, per ora talpina ti puoi risparmiare. No, è qui che voglio dirtelo, tu mi ascolterai! Che tanto ti desidero per sempre mia! Sarai! Aspide! Tu! Cate, che c'è? Non sono che una disgraziata, ma ho l'animo elevato io. Sa Dio quante sublimi eroine ho logorato in palcoscenico. Ma quando ho letto la mia parte, scritta così da te, in quella specie di commedia, è proprio così il nostro misero destino, pietoso e impietoso. Come devi essere unico e incompreso tu,
e non matto come dice la gente. E questo non è niente, Kate, non è niente, ti leggerò tutto, andremo a vivere a Parigi, io ti amo, ti amo, ti amo. Vestiti, vestiti, tu sei un angelo in scena, un mostro sacro, vestiti, faremo colpo, vestiti, me ne fotto del mio trono, i morti sono morti, vedremo il mondo, Parigi, vita mia, a noi due. Tale quale il re morto, mi gela di raccapriccio e di stupore. Fantasma, ricordarmi di te? Sì, dalla tavola della mia memoria voglio i ricordi tutti cancellare, tutti i ricordi frivoli e triviali, tutti i detti dei libri, voglio lasciare il tuo comandamento tutto solo nel mio pensiero per la mia vendetta. Perniciosissima donna, osceno e scellerato, sorridente e dannato, dannato e sorridente. Io voglio metterlo per iscritto. Uno può sorridere, sorridere, sorridere per essere un furfante. Almeno in Danimarca. Ecco il vostro ritratto, caro zio. Salute a vostra altezza. Orazio, se non sbaglio. Sì, monsignore, il vostro umilissimo servo. In quel buon vento ti mena qui da Wittenberg, Orazio, quel buon vento. Un amor di svago, monsignore, amor di svago. Ma tu non sei una svagata, allora che sei venuto a fare, che sei venuto a fare, che sei venuto a fare? Sono venuto, altezza, ai funerali di vostro padre. E via le nozze di mia madre, vorrei dire. Sono seguite, infatti, quasi subito. Economia, Orazio, economia. Vedi, l'arrosto del banchetto funebre è servito freddo a quello di nozze. Avrei preferito incontrare in cielo il mio peggior nemico che veder questo giorno mio padre, mi par di vederlo. Dove, altezza? Con gli occhi della mente, Orazio. Io l'ho veduto un giorno, era un bel re. Un uomo era in tutto e per tutto, non vedrò l'uguale mai più. Io credo di averlo visto questa notte. Visto chi? Il re vostro padre! Il re mio padre? Due sere consecutive, Bernardo e Marcello, durante la guardia, nel morto silenzio della mezzanotte, si sono trovati di fronte a una figura in tutto somigliante a vostro padre, chiusa da capo a piede l'armatura, e come tremanti, in gran segreto, mi confidarono la cosa. La terza notte io volli montare la guardia con loro, e così, esattamente nell'ora e nell'aspetto che mi avevano annunciato, ecco, il fantasma a confermare e accreditare quanto mi avevano detto vostro padre! Subito l'ho riconosciuto! Non sono così simili queste due mani! Dove è stato? Dove è stato? Sulla piattaforma del castello! Nessuno gli ha parlato, nessuno! Io, monsignore, invano. A un certo punto parve che levasse il capo come per disporsi a parlare, ma in quello stesso istante cantò forte il gallo dell'alba e a quel grido la cosa svanì! È molto strano! Ma vero, com'è vero che sono qui vivo! E mi turba, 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 mi turba. Armato, hai detto! Armato, altezza, armato! Da capo a piedi, da capo a piedi! Ah sì, monsignore, aveva la visiera alzata! Com'era raccurciato il volto? Più di pena mi pare perché il collo era pallido, pallidissimo, sempre, sempre! Rivolto è! Vi avrebbe sbigottito! È probabile, molto probabile! La barba, la barba, la barba, com'era la barba? Era brizzolata, no? Non era, è argento, come da vivo! Stanotte stessa veglierò con voi, forse riapparirà. Non potrai giurarlo? Sì! Riprenderò la forma del mio nobile padre! Gli parlerò quando anche il diavolo me lo impedisse!
Orazio, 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 te ne scongiuro, Orazio, non parlarne in giro, non parlarne. Omaggi, omaggi, a vostra altezza. Affetto, affetto. Addio. Perdono, perdono. Tu mi perdoni, padre mio, non è vero? Tu mi perdoni. In fondo, mi conosci. Che questa nostra undissorella, oggi regina, regale coerede di questo stato battagliero, abbiamo, quasi diremmo, con trasfigurata gioia, cioè con un occhio lieto e l'altro in pianto, sia con allegrezza al funerale e tristezza alle nozze, su equalance pesando e gioia e duolo, l'abbiamo, noi dicevo, tolta in moglie. E non senza il conforto del miglior senno vostro, che in tutto questo ci avete assistito con spontanea larghezza, laonde grazie a tutti. A voi ora, Laerte, quali nuove? Voi ci parlaste di una certa supplica, e dunque che desideri, Laerte? Tornarmene in Francia. Che dice il buon Polonio? Dategli, scongiuro, licenza di partire. Ah, afferra allora tua Laerte, cogli il tuo tempo, la tua giovinezza radiosa, se lo goda suo talento. E tu, Amleto, sempre così rannuvolato, dolce e commendevole tratto di naturale amore, Amleto, in voi rendere tale un tributo di pianto alla memoria di vostro padre. Ma pur dovreste sapere che vostro padre già perdette un padre, il quale perduto padre già perduto aveva il suo ora. Che il superstite sia per alcun tempo astretto al suo tributo di dolore filiale è bello! Ma il perseverare in ostinata doglia è segno di caparbia sacrilega, di non virile cordoglio, e depone di un'attitudine irriguardosa e molto verso il cielo, di un cuore poco fortificato, di un'indole irremissiva, di un intelletto barbaro e incolto. Quando di una cosa sappiamo che deve essere ed è cosa comune come la più usuale e familiare al senso, perché dovremmo noi in pervicace e sorda ribellione consumarvici il cuore, oibò! Oh, che tutto ciò è un insulto al cielo, insulto al morto, insulto alla natura, insulto assurdo alla ragione, a cui è quotidiano argomento la morte dei padri, e che senza eccezione dal primo morto del mondo all'ultimo d'oggi sempre a gran voce ha proclamato: così deve essere.
Perciò vi scongiuriamo che vi vogliate scaricare di questo dolore sterile e vedere un padre in noi, perché sia noto al mondo che l'immediato nostro erede al trono siete voi. Non fare che tua madre ti preghi invano. Amleto, resta con noi. Non fragilità il tuo nome, donna. Una veramente buona e amorevole risposta. Sarete dunque in Danimarca un altro me stesso. Andiamo, signora. Questo consenso spontaneo e cortese di Amleto mi siede sorridendo in mezzo al cuore. In grazia di tanto non farò oggi brindisi di gioia il re danese senza che il cannone maggiore annunzi alle nubi che oggi banchetta a larghe coppe il re e l'eco dal cielo non ne rimandi rimbombando alla terra il lieto annunzio. Lo spettro che ho veduto potrebbe essere il diavolo? Un diavolo può assumere gli aspetti più cari? Un diavolo potentissimo com'è può cogliermi in quest'attimo di spleen e malinconia e menarmi a perdizione, no? Non mancheranno altre più serie occasioni al mio intento? Secondo le mie ormai numerose esperienze, i genitori hanno la parte principale nella vita psichica e infantile di tutti i futuri psiconevrotici. L'amore per l'uno, odio per l'altro dei genitori fanno parte di quella riserva inalienabile di impulsi psichici che si forma in quel periodo ed è così significativa per la semiologia della futura nevrosi. Intendo la leggenda del re Edipo e l'omonimo dramma di Sofocle. Edipo, figlio di Laio e di Giocasta, viene esposto a Dante perché un oracolo ha predetto al padre che il figlio sarà il suo assassino. Edipo viene salvato e cresce come un figlio di re in una corte straniera, sinché, incerto della propria origine, interroga egli stesso l'oracolo e ne ottiene il consiglio di star lontano dalla patria, perché sarebbe costretto a divenire l'assassino di suo padre e lo sposo di sua madre. Grazie, Guildenstern e Rosencrantz. Due frizioni di vita corrente, sarò in un attimo esorcizzato. Beh sì. Dopo aver pianto tanto sulla storia, io voglio vivere un tantino felice. Domando troppo, è vero, a quanto pare. Febo davanti a te hai parecchi giorni, ma cresce questa tua vecchia clientela dell'H Pro. Elena, io vago nella mia stanza e mentre tu stai prendendo il tè in fondo all'oro d'un bel settembre, rabbrividisco per la tua salute. Hai la luna m'ossessiona. Ahimè, non me la sento di sposarmi, sono troppo spregevole per questo, voi non siete abbastanza intrattabili. E vivacchio, sono troppo numeroso per dire sì e no, mi sento troppo pazzo. Da sposato maciullerei la bocca alla mia bella e caduto in ginocchio le direi queste parole losche. È troppo, il mio cuore è troppo centrale.
e tu non sei che carne umana. Non puoi trovarmi tanto ingiusto se ti faccio del male. In verità, più ci si estasia insieme e meno si è d'accordo. In verità la vita è troppo breve. Sulla strada che lo porta lontano dalla presunta patria incontra il rellaio e lo uccide nel corso di una repentina lite. Giunge poi davanti a Tebe dove risolve gli enigmi della spinge che sparano via. Per ringraziamento i tebani lo eleggono re e gli offrono in dono la mano di Giocasta. Per lungo tempo regna pacifico e onorato, genera con la madre a lui sconosciuta due figli e due figlie finché scoppia una pestilenza che induce ancora una volta i tebani a consultare l'oracolo. Qui comincia la tragedia di Sofocle. La pestilenza avrà fine quando l'uccisore di Laio sarà espulso dal paese, ma dove si trova costui? Dove potrà scoprirsi l'indistinta traccia che testimoni della colpa antica? Edipo stesso è l'assassino di Laio, ma anche il figlio dell'assassinato è di Giocasta. Travolto dalla mostruosità dei fatti commessi inconsapevolmente, Edipo si acceca e abbandona la patria. L'oracolo si è avverato. Fatta apposta, ordinami qualsiasi espiazione, ma sono così buono, ho un cuore d'oro e non ce n'è più come il mio. Tu mi capisci, non è vero? Tuo padre è malato per caso? Peccato. Non chiedo nulla a nessuno, io. Sono senza un amico, non ho un amico che possa raccontare la mia storia, un amico che mi preceda dappertutto per evitarmi quelle spiegazioni che mi ammazzano. Non c'è una che sappia gustarmi. Ah sì, un'infermiera per amor dell'arte che concede i suoi baci solo ai moribondi e a gente in extremis. E che perciò non possa vantarsene. Ma che una volta a casa uomini e donne a coppie ammireranno i miei scrupoli sull'esistenza, ma non li imiteranno nemmeno per sogno. Non se ne vergogneranno affatto, a quattro occhi da uomo amato, a donna amata, in famiglia. Più tardi mi si accuserà di aver fatto scuola. Come sono solo. E quest'epoca non c'entra nemmeno un po'. Ed io non voglio più essere io. Non più l'esteta gelido, il sofista, ma vivere nel tuo borgo natio, ma vivere alla piccola conquista, mercanteggiando placido, in oblio, come tuo padre, come il farmacista. Ed io non voglio più essere io. Io non posso vedere le lacrime delle ragazze, no? Perché far piangere una ragazza è più irreparabile che sposarla, perché le lacrime sono tutta infanzia, perché le lacrime versate testimoniano una pena così profonda che tutti gli anni di incallimento sociale e ragionevolezza scoppiano e riaffogano in quella fonte riaperta dell'infanzia, della creatura primitiva, incapace di male, ma si fa tardi a domani i baci. E le teorie. Forse a noi tutti era dato in sorte di rivolgere il problema.
nostri sogni ce ne danno la convinzione. Il re Edipo, che ha ucciso suo padre Laio e sposato sua madre Giocasta, è soltanto l'appagamento di un desiderio della nostra infanzia. Basta, basta, sei stata tu a cominciare. Vai via, l'odore delle tue pellicce non è più quello. Cara Ecuba, e che cosa mai Ecuba per lui o lui per Ecuba che debba piangerne? Frasi, chincaglierie, ricordi ingrumi, ahimè, come se dimagrita, che ne sarà di me? Capace a muovere un dito per un povero padre assassinato. Sono un vile che mi dà il vigliacco, che mi strappa la barba e me la butta in faccia, che mi caccia la mentita per la gola giù nei polmoni. Chi mi fa questo? Per Cristo ci sto, perché non può essere se non abbia un fegato di colomba, o prima d'ora avrei già ingrassato tutto avvoltoi del Signore con i resti di questo scellerato, snaturato, lussurioso assassino, osceno, furfante. Vendetta! Non sono più una disgraziata, ma ho l'animo elevato io. Sa Dio quante sublime eroine ho logorato in palcoscenico. Ma quante devi averne fatte soffrire anche tu. Se tu sapessi che gran cuore ho io, non ne posso più di questa esistenza cinica e vuota. Domani pianto tutto, me ne vado. Torno a Calais, mi faccio monaca per dedicarmi ai poveri feriti della guerra dei cent'anni. Racconta di più di un assassino che, sedendo a teatro ad ascoltare un dramma, preso e profondamente scosso dall'artificio scenico, subito lì dov'era confessò il suo delitto. Io voglio a questi attori far recitare un qualcosa di simile alla morte di mio padre davanti a mio zio. Ne osserverò il contegno, lo toccherò sul vivo. Se appena un fremito saprò il da farsi, il dramma è la trappola in cui sorprenderò la coscienza del re. E non potete, voi, per via indiretta, trargli di bocca la causa di quello stentato vaneggiare che gli strugge la pace dei suoi giorni in una così pericolosa e turbolenta pazzia. È sconvolto, ma non vuol dire la ragione a nessun costo. È un pazzo furbo, spiccola sempre. Vanno avanti le prove e questa recita si fa o non si farà? Si fa, si fa. Anzi, prega le vostre maestà di intervenire. Di gran cuore verremo, che molto ci consola saperlo così bene disposto. Dovreste seguitare, amici miei, a stimolarlo e incoraggiarlo a queste ricreazioni.
Essere o non essere? Avere o non avere, questo è il problema. Morire, dormire, sognare, forse è qui l'intoppo. Perché quali mai sogni possono assalirci in quel sonno di morte, quando già siamo dipanati dal groviglio mortale? Come è stata vostra altezza, continente? Secondo me, come è stata vostra altezza? No. Come è stata vostra altezza in questi molti giorni? Bene, bene, bene. Un signore, ho qui certi vostri ricordi. Sei onesta, sei bella! Che intende dire vostra altezza? Sei fiera, prima la bellezza a trasformarla, restare in una... Buchiana. Che non la prima, la seconda, la sua immagine e somiglianza. Io t'ho amato una volta. Così difatti mi faceste credere. Successo. Così difatti mi faceste credere. Io non t'ho mai amata. Vattene in un convento. Vuoi farti matrice di peccatori tu? Vedi, io sono onesto quanto un altro, pure posso accusarmi di colpe tali che meglio sarebbe stato per me mia madre non avesse partorito, ma io sono... Ma che però gente della mia risma sta ancora a strisciare qui fra cielo e terra. Nessuno di noi, tu devi andare in un convento, addio, dov'è tuo padre? Oh, qua, adesso. Chiudi le porte su lui così, lo scemo lo fa soltanto. A domicilio, Addio. Sempone, vuoi sposarti? Devi sposare, è un pazzo! Quegli uomini savi sanno abbastanza bene! Che mostro infate! Che mostro! Io ho sentito parlare parecchio anche delle vostre pitture. Bello, bello, bello! Io vi do una faccia, voi ve ne fate un'altra, eh? E voi saltellate, dimenate il culo, spettegolate la vostra lascivia, chiamate neve. Basta! Sono queste le cose che mi hanno fatto impazzire! Io te lo dico! Un convento. Addio. Che andavi tu a fare alla Madeleine? Per Dio, mia metà, che andavi tu a fare alla Madeleine? Andavo a pregare se un figlio ci viene, mio Dio, sposo mio. Andavo a pregare se un figlio ci viene. Tu te ne stavi in un angolo in piedi, per Dio, mia metà. Tu te ne stavi in un angolo in piedi. Senza la sedia, tre soldi di meno, mio Dio, sposo mio. Senza la sedia, tre soldi di meno. Ho visto la sagoma d'un ufficiale. Per Dio, mia metà, ho visto la sagoma d'un ufficiale. Era quel Cristo grande al naturale, mio Dio, sposo mio. Era quel Cristo grande al naturale. I cristi non hanno la croce d'onore, per Dio, mia metà, i cristi non hanno la croce d'onore. Era la piaga che porta sul cuore, mio Dio, sposo mio. Era la piaga che porta sul cuore. I cristi la piaga ce l'hanno al costato, per Dio, mia metà, i cristi la piaga ce l'hanno al costato. Era una goccia fin lì scivolata, mio Dio, sposo mio. Era una goccia fin lì scivolata.
ai crocifissi non s'usa parlare. Per Dio, mia metà, ai crocifissi non s'usa parlare. Era l'amor che dal petto mi sale, mio Dio, sposo mio. Era l'amor che dal petto mi sale. Ed io le cervella ti faccio saltare. Per Dio, mia metà, io le cervella ti faccio saltare. E lui prenderà l'anima mia immortale. Lo avvelena. Lo avvelena nel giardino per usurparne il ducato. La vittima ha nome Gonzago. La storia è consegnata agli archivi di Vienna, scritta in bell'italiano. Ora vedrete come l'assassino conquista la moglie dell'assassinato. Spento l'amore, subito dimenticato. L'impeto della gioia e del dolore i suoi propositi stessi distrugge da sé. Dove più esulta la gioia, più grave il dolore. Mutiamo gioia e duolo per lieve cagione. Il mondo non è eterno e non è cosa strana che muti col mutar di fortuna l'amore. È problema rimasto mai sempre insoluto. Seguì di amor fortuna o fortuna amore. Ma per tornare là donde siamo partiti, destino e volontà battono vie divergenti, così che i nostri piani van sempre diserti, perché nostro è l'intento, ma l'esito no. Dio v'abbia in gloria, sir. La regina vuol parlarvi d'urgenza. Vedete, quella nuvola, non è vero tutta l'aria di una donna là? Una messa, non è vero, brutto, se una donna invece un cammello, tale quale un cammello. Non è vero invece che sia un cammello e una balena? E noi verremo da nostra madre. Senti, cantami qualcosa di stonato stavolta. Tu scendi dalle stelle. Non ti dà lo stelle. Parigi, vedrai, zio Claudio non farà una grinza pur di levarmi di turno. Te lo vedi lo zio Claudio che fa una grinza, Kate, te lo vedi? Ah, tu sapessi, Kate, tu sapessi, questo dramma per me non è nulla, l'ho concepito e vi ho lavorato fra repellenti preoccupazioni domestiche, ma di soprano altri, tutti più belli, sai, ma sì, noi ci ameremo, sì, partiremo stanotte stessa, sì, ti leggerò tutto, sì, andremo a vivere a Parigi. Solamente lievissimo peso. Come allora
Anche oggi il sogno di aver rapporti sessuali con la madre è frequente in molti uomini che la raccontano indignati e sorpresi. Esso è, come si può comprendere, la chiave della tragedia e il complemento del sogno della morte del padre. In Edipo, l'infantile fantasia di desiderio che lo sorregge viene tratta alla luce e realizzata come nel sogno. In Amleto permane rimossa e veniamo a sapere della sua esistenza soltanto attraverso gli effetti inibitori che ne derivano. Il dramma è costruito sull'esitazione di Amleto ad adempiere il compito di vendetta assegnatogli. Il testo non rivela quali siano le cause o i motivi di questa esitazione, né sono stati in grado di indicarli i più diversi tentativi di interpretazione. Secondo altri si tratta di un carattere morboso e indeciso che rientra nell'ambito della nevrastenia. Che cosa dunque lo inibisce nell'adempimento del compito che lo spettro di suo padre gli ha assegnato? Appare qui di nuovo chiara la spiegazione. Amleto può tutto tranne compiere la vendetta sull'uomo che ha eliminato suo padre, prendendone il posto presso sua madre. Gesù di giorno è triste, lassi. E le rose che è belle, giantamo anche che va, se ma manchi una pelle. Non te le muoio mi san, ho le che di cui san, ti la lira e ma mera. E ci vuoi alle la bafe che dodosa perché, giantamo anche che va, se ma manchi una pelle. Vous chantez comme un bengali bien égoïste, qui ne veut plus qu'être un artiste et tenir le reste en oubli. Triste, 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 triste. Così. Ho tradotto in termini di vita cosciente ciò che nella psiche dell'eroe deve rimanere inconscio. Un topo, un ducato, è morto! E allora, che rimane? Il pentimento. Provare quanto può il pentimento. Tutto può il pentimento. Ma che può mai quando uno non riesce a pentirsi? Bassi col preventivo. I costumi? I costumi vanno bene, il decor piange un po', se aumentiamo tantino il budget. Soltanto agire, firmare, ucciderlo, ammazzarlo, fargli vomitare la vita. Mi sono fatto la mano con Polonia, mi stava spiando da dietro l'aranzo della strage degli innocenti. Oh, Kate, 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 tutti, tutti, tutti contro di me. E domani magari sarà la erte, e dopodomani magari forte braccio, quel dirimpettaglio. Bisogna agire, firmare, uccidere, ammazzare, Kate. Oh, evadere, evadere da qui, oh, evadere, evadere. Evadere, libertà, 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 amare, vivere, sognare, essere celebri, lontano da qui, cara, aurea, mediocritas, malarte, e tanto grande è la vita, è così breve. Poveretto, avrai notato che non ha per niente l'aria pericolosa.
C'è qualche cosa sotto questi sospiri, questi profondi aneliti. Voi dovete tradurmeli, è indispensabile per noi decifrarli. Dov'è vostro figlio? Ah, cosa ho visto stanotte? Che cosa, Gertrude? Amleto, come sta? Chiune infame, sarebbe toccato a noi se fossimo stati dietro la razzo. Questa sua libertà è una grave minaccia per noi, per voi, per tutti quanti qui, gran Dio. Come rispondere ora di questa azione sanguinosa? Ricadrà su di noi che avremmo dovuto tenere a briglia corta, lontano da tutti, questo matto ragazzo. Dov'è andato? Amici, cercate Amleto, parlategli chiaro e procurate di portare il cadavere in cappella. Presto, vi prego, presto, presto, presto. Il corpo è col re, ma il re non è col corpo. Il re è una cosa da nulla. Ora, affinché tutto vada liscio e senza scosse, questo suo espatrio repentino, questa tournée, allora, dov'è Polonio? A cena. A cena dove? Non dove mangia, ma dove è mangiato. Una certa assemblea di vermi politici sta proprio adesso addosso a lui. Il verme è il solo imperatore per la dieta. Non ingrassiamo l'altra creatura per ingrassarci, ingrassiamo noi stessi per i vermi. Re magro, mendicante grasso, non sono che due pietanze variate per una sola tavola. Alla fine. Oddio! Dio mio! Un uomo può pescare col verme che ha mangiato il re, mangiare il pesce che si è pasciuto di quel verme. E che dimostra come sua maestà possa fare un solenne viaggio attraverso le budella Domenico. Dov'è Polonio? In cielo. Provate lassù a cercarlo. Se i vostri sbirri non lo troveranno, e beh, allora provate da voi nell'altro posto. Ma sì, trascorso un mese, voi non l'avrete rinvenuto ancora, lo annuserete presto su per le scale della loggia, andando. Andatela a cercarlo. Amleto. Dopo quanto è accaduto per la incolumità della persona tua che mi sta a cuore, quanto mi sta sul cuore l'azione che è compiuta, devo farti sparire da qui con la rapidità del fulmine, perciò preparati, tutto è disposto. In Inghilterra. In Inghilterra? Sì. Sì. Va bene. Addio, madre. Padre Amleto. Madre. Padre. Madre. Padre e madre sono marito e moglie. Marito e moglie una sola carne, allora addio. Madre. Andiamo. In Inghilterra! È bello al minatore saltare in aria della sua stessa mina. Alas, tu, Iori, era un ragazzo d'un umorismo infinito, mio fratello, stessa madre per 9 mesi. Fu qualcuno, aveva un ego minuzioso e scaltro, si prendeva per qualcuno. Adesso niente, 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 nemmeno il suo sonnambulismo. Qui, proprio qui, c'era una lingua che biascicava good night, sweet lady, good night, sweet lady.
Good night. Good night. Good night. Cantava. Ha parlato. Ha arrossito. Ha sbadigliato. Orrido, orrido, orrido. Mi restano forse ancora 20 anni, 30 anni da campare e poi verrà il mio turno, come è venuto per gli altri. Ho tutto, che sventura non esserci più. Sì, voglio andarmene via domani, informarmi per tutto il mondo di più adamantini procedimenti di imbalsamazione. Ah, tutto è bene, quello che non finisce mai. Come m'annoio superiormente. Allora ci aspetto qui la morte. Come io morire, ma via andiamo. Io morire, ma non andiamo. Sì, d'accordo, sì, si muore, ma non essere più, non esserci più. Parole, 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 ma che cosa mi ci vuole? Se tutto mi fa freddo, basta! Quando fame ho fame, quando sete ho sete, quando voglia ho voglia. E allora, se l'idea della morte mi è così lontana, vuol dire che la vita mia è in balia. Vuol dire che la vita mi reclama. E allora vita mia e noi due. Fratello mio Yorick, il vostro cranio me lo porto a casa e gli farò un bel posto sull'etagère dei miei ex voto tra un guanto d'Ofelia e il mio primo dente. Ah, come lavorerò bene quest'inverno con tutti questi fatti, ho l'infinito in cartellone. Sciagure non arrivano mai a una, ma tutte insieme, sempre a battaglioni! Dove sono gli svizzeri? Bloccate le porte! Re svergognato, ridami mio padre! E mia sorella, mio padre e mia sorella! Quale motivo hai, Lorde, di prorompere in una così gigantesca rivolta? Padre! Ucciso! Come fu ucciso? Tu non mi incanti, è ora di finirla con la fedeltà di Sigito. Basta col giuramento di vassallo. Sono arrivato a questo punto, ormai sfido la dannazione! Sono vendetta piena e assoluta per mio padre. Voglio! Chi te la vederà? La mia volontà, nient'altro al mondo, e quanto ai mezzi. Tra i pochi che ho, me li saprò sottrarre in modo da arrivare lontano, molto lontano. Ma Bollarte, se vuoi conoscere tutta la verità sulla morte di tuo padre, forse è scritto che la tua vendetta debba afferrare in un sol fascio l'amico e il nemico. Chi vince, chi perde, appiglia tutto. No, no. I nemici soltanto.
tanto pesanti. E beh no, deve essere gonfia d'acqua come un'altra. Sporca cioncella, ripescata alla fogna. Non poteva finire via così dopo aver frugato senza metodo alcuno nella mia biblioteca. Povera, povera ragazza. Così magra e così eroica. Così inviolata e così modesta. Ma pazienza. E lo sfacelo domani quel cafone di Fortebraccio ne avrebbe fatto la sua amante, quello è un turco, facendo del genere, lei ne sarebbe morta di vergogna, morta, la conosco bene, l'uomo è strata io, andiamo, ne sarebbe morta, lasciandosi alle spalle un'assai brutta nomea di belle Hélène, mentre invece così, grazie a me. Povera Ofelia, povera Lili, ma l'arte è tanto grande e la vita è così breve. E allora il male che non potevo fare a meno di farle la fece diventare così magra, ma così magra, che l'anello di fidanzamento da me una volta infilato dal dito le cadeva giù ogni momento, prova celeste. Che aveva l'aria troppo deperibile. Avrei dovuto sfondarle gli occhi e lavarmici dentro le mani. Ofelia! Ofelia, perché non è rinata mia compagna? Perché non mi sei stata sconosciuta? Quel tanto che bastasse, io l'ho aiutata a sfiorire. Il fato ha compiuto il resto. Aveva un busto angelico, aveva un busto angelico. Ma che ci posso fare oramai, è troppo tardi. 10 anni! 10 anni della mia vita si è risuscita! 10 anni! Dio non parla. Ha giudicato. Qui due sono le cose. O Dio non esiste, oppure sono io che non ho 10 anni da vivere. La prima ipotesi mi sembra la più vitale, non c'è che dire. Lili. Lili, perdonami. Non piangere. Così. Kate, Kate, ti prego, lasciami solo un attimo. È per la tomba di mio padre, che è stato assassinato, povero uomo, sai, e poi ti racconto, sì. Un attimo, Kate, giusto il tempo di cogliere un fiore, chissà, un domani potrà magari servirci da segnalibro, quando rileggeremo il mio dramma, saremo costretti a interromperlo per baciarci. Sei tu, Amleto del diavolo, che cosa viene a fare qui? Ah, siete voi, caro Laerte, col buon vento. Sì, sono io. E se tu non fossi quel povero mentecatto che sei, irresponsabile secondo gli ultimi progressi della scienza, pagheresti su due piedi la morte del mio onorevole padre e di quella compita fanciulla che fu mia sorella, qui, sulle loro ossa. Caro Laerte, per me è tutt'uno, ma siate certo prenderò in seria considerazione questa vostra ipotesi. Dio, che mancanza di senso morale. Allora che sia fatta? Via, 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 fuori di qui, fuori o perdo il controllo. Quando si finisce con la follia è segno che si è cominciato col gigionismo. Tua sorella. Qualis artifex pere un
compagno.